la vecchia ubriaca piace pure alla vecchia di stendersi al sole e allargare le braccia la vampa pesante schiaccia il piccolo volto come schiaccia la terra delle cose che bruciano non rimane che il sole l'uomo e il vino ha tradito e consunto quelle ossa stese brune nell'abito ma la terra spaccata ronza come una fiamma non occorre parola non occorre rimpianto torna il giorno vibrante e anche il corpo era giovane più rovente del sole nel ricordo compaiono le grandi colline vive e giovani come quel corpo e lo sguardo dell'uomo e la sprezza del vino ritornano ansioso desiderio una vampa guizzava nel sangue come il verde nell'erba per vigne sentieri si fa carne il ricordo la vecchia occhi chiusi gode immobile il cielo col suo corpo dall'ora nella terra spaccata batte un cuore più sano come il petto robusto di un padre o di un uomo vi si stringe la guancia aggrinzita anche il padre anche l'uomo sono morti traditi la carne si è consunta anche in quelli nel calore dei fianchi nella sprezza del vino non li sveglia mai più per le vigne distese la voce del sole aspre e dolce sussurra nel diafano incendio come l'aria tremasse trema l'erba d'intorno l'erba è giovane come la vampa del sole sono giovani i morti nel vivace ricordo grazie a tutti